Ecco pronti, via! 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 Guarda la botte! Si è rincanata sotto Ma devi vedere il mio cognato 8 poli li ha fatti fuori tutti Ha fatto sotto un buco così dalla rete di metallica Guarda! Ne hanno portata via una e l'ha lasciatela tutte le altre 8 dani Tagliare? No 2 da fuori te 2 da fuori e la bata il pulo E la bata di scena Siamo la bata di scena Grazie a tutti.